Nell'episodio precedente io sono una persona particolarmente incontentabile. Questo appunto ci permette di avere una moto più pronta in basso e più corposa nei medi. Mamma mia! È successo di nuovo. 10 secondi di brevissima sigla e ci vediamo dopo. Ciao raghi, benvenuti in questo nuovo episodio sulle elaborazioni del mio Fantic. Dato che l'ultima volta ho detto che sono una persona particolarmente incontentabile, e anche per rispondere a delle persone che si sono incuriosite, ho deciso di continuare questo progetto. E soprattutto in queste moto piccole che non hanno così tanto motore, però ti permette di apprezzare tutte le modifiche che ci stanno attorno. Ora basta con le chiacchiere e andiamo ad aprire questo pacco che mi è appena arrivato. Vediamo. Lo togliamo. Eh sì, eccolo qua. Silenziatore. Allora, originariamente è uno scarico del Cross che si differenzia molto rispetto a quello di Enduro, perché quello di Enduro è molto più lungo rispetto a questo qua. Prima però di andarla a montare dobbiamo passare un attimo dal signor Pippo a fare una piccola modifichetta. Nice. One eternity later. Oh ragazzi, finalmente è arrivato questo fatidico giorno di girare. Qui non è stato possibile completamente girare perché abbiamo avuto un tempaccio, ma in compenso ieri ha piovuto e abbiamo un bel terreno. Quindi in sintesi che modifiche abbiamo fatto? L'abbiamo aperto, abbiamo cambiato l'elemento che c'era all'interno, quindi la lana di roccia, e abbiamo fatto una piccola modifica alla cannetta. In questa modifica abbiamo una moto molto più rapida a salire di giri e molto più rabbiosa nell'erogazione. Quindi adesso andiamo a provarla e ci aggiorniamo. Allora, il cambiamento c'è, si sente parecchio. Io a dir la verità ero un po' scettico a cambiare il silenziatore perché pensavo che fosse una modifica da nulla. E allora, come già vi ho anticipato, abbiamo una moto molto più rabbiosa e una moto molto più rapida a salire di giri. Questo trae molto vantaggio in curva perché a un tocco di acceleratore siete già fuori. Infatti abbiamo una sensazione come se la moto fosse corta, ma in realtà se giochiamo molto sul cambio
in realtà non è così. È vero sì che comunque abbiamo una moto molto rabbiosa e molto rapida, però dobbiamo un po' stressare il cambio e la frizione. È l'ideale sia per fettucciati o terreni sabbiosi o piste da cross. L'unico svantaggio che ho notato in questa modifica è che quando noi abbiamo poco grip oppure la gomma non fa la giusta tenuta, abbiamo una moto che sbanda. Si può correggere con un giusto dosaggio di acceleratore. Il bello anche di questa modifica è che è abbastanza facile da installare e anche toglierlo, perché comunque questa da cross è soltanto una vite di tenuta, invece in quella di enduro sono soltanto due. Magari se non vi trovate abbastanza bene in una tipologia di terreno potete cambiarlo. Quindi promossa sì per fettucciati, piste da cross, piste sabbiose o linee abbastanza molto veloci, ma bocciata per quanto riguarda un poco grip oppure una gomma già usurata. Infatti ho fatto fatica in diversi settori, però in altri settori si sentiva parecchio la differenza. La scelta del silenziatore originale da cross non è del tutto casuale. Penso che un silenziatore di un altro brand può dare gli stessi risultati già senza aprirla o fare strane modifiche. E comunque con le modifiche noi potevamo anche esagerare, ma io comunque rimango sempre dell'idea che la moto, almeno per i nostri livelli, poi per gli altri livelli lasciamo stare, le nostre moto devono essere sempre facili da guidare. Quindi va bene sì la modifica, ma non ne esageriamo. Poi comunque anche essendo da cross è anche abbastanza silenziosa, quindi magari per qualcuno che va a fare il campionato italiano dove ci sono le prove fonometriche, questa la passa tranquillamente. E niente ragazzi, il video finisce qui, ci vediamo con altre modifiche. Se volete sostenere il canale lo potete fare tramite un like, un'iscrizione e un commento, è un piccolo gesto che aiuta tantissimo il canale e noi ci rivediamo con la prossima modifica. Ciao ciao ciao!